muoio il pugilato l'auto da corsa l'auto da corsa il bersaglio la squadra il tennis la palla da tennis il tennista la racchetta da tennis la racchetta da tennis il tapirulan il giocatore di pallavolo il giocatore di pallavolo lo sci d'acqua il fischietto il windsurf il windsurf il windsurf muoio il wrestling il wrestling lo yoga il pugilato il pugilato il pugilato l'auto da corsa l'auto da corsa il bersaglio il bersaglio la squadra la squadra il tennis il tennis il tennis la palla da tennis la palla da tennis la palla da tennis la racchetta da tennis il tapirulan il tapirulan il giocatore di pallavolo il giocatore di pallavolo il giocatore di pallavolo lo sci d'acqua lo sci d'acqua lo sci d'acqua il fischietto il fischietto il fischietto il windsurf il windsurf il wrestling il wrestling il wrestling lo yoga lo yoga lo yoga il fischietto il ring il il Grazie a tutti.